La Vila Chiariamo le montagne Vai, faccia un buco Morilli Ti fai male Morilli Quale voce come fanno? Sì Lascia la casa Ah buce Fatto Vieni Elena Vieni Elena Vieni Elena Potenzione Per e Vieni Elena Vieni Elena Vieni Elena Baca Vieni Elena Vieni Elena Vieni Oh madonna che bello, bellissimo Elena Vini, madonna la regina. Dillo cosa c'è? Non lo so, un altro buco, mi rimandai. Pericolante? Pericolante. Quante ragni a tele che ci sono? Vabbè, questo ti chiedono. Vediamo, sei stanca? Stanca. Facciamo finta di passare in due, non ci scoppiamo. Andiamo a vedere quella porta al lato. Sei stanca Elena, vuoi riposarci un po'? No, si. Devo dare la tornata. Eh! Eh? Da, ci siamo in una città di un po' di buon e 4 volte lo corso assicura. Credo anche per essere qui! Il piano ha fatto un po' di buon e 5 o meno di buon e molto di buon e più sia buon. Evo bene. E' un po' di buon e l'ho troppo. E' un po' di buon e le burton e le burton. E poi la lunghe in un po' di buon e le preto. Vieni Mila attenta eh. Anche tu stella. Che buio che c'è dentro. Ma dobbiamo andare qua dentro. Guarda che bello quello lì è. Ci sono i rottami ma il cammino non si. Eccolo qua il cammino. Qua adesso ora. Però io voglio montarlo sul tubo. Davina non salirte no. Sì sì. Mamma. Opla. Andiamo giù in braccio. Dovemmo essere coraggiosi? qui è un casino, lì andiamo lì lì è un cane da caccia è vero? si, attenta eh, si è andato soprattutto dove metti le mani vai vai stella vai vieno vai la prossima volta si va sul camion della fornace è troppo alto lì, non ci posso dire, vedi che è alto la sopra non so vai qua, perché il palazzo oh come becca le ortiche sono le ortiche ma è di lavoro e poi non l'abbiamo neanche vista si, guarda brava la Lila attenta Lila a non cadere ma Elena, fai finta di niente ti fai una bella doccia brava la Lila, anche la stella le ortiche qua qua qui è la canna delle volte qui c'è il primo qui, fai la stella, la Lila no, la Lila è a casa uh, adesso in Israele è il cuci di una volta vieni, vieni, vieni qua vieni stella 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 sta arrivando piano ragazzi guardate, Elena, vai piano bravissime queste cagnoline sono bravi Elena hoppla aiuta oh oh salve bella bella vieni a copioli vieni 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 basta bene b vieni vieni Grazie a tutti